Il papà o primo motore, che così veniva a non fare quasi nulla, troneggiava in cattedra con accanto i principi, mentre intorno ferveva il brusio dei legati che tormentavano i gregari. Era particolarmente soddisfatto se il principe era una principessa, o se aveva infranto le regole per interrogare lui una fanciulla. Come tutti gli ordini assoluti, anche questo poteva ritornare all'arbitrio su cui era fondato, introducendo un elemento di varietà. Perché dietro la cattedra le sollevava la gonna e le palpava le cosce, come apprendemmo quando l'interessato molto più tardi trovarono il coraggio di parlare. In questo clima io e Ceccherini, entrambi seguiti al papà, e con la vocazione del primo della classe, sempre oscillanti tra il principe e i legati, avevamo spesso l'occasione di provarci la lezione a vicenda, ponendoci tranelli e rimproverandoci di non saper pronunciare giusto il nome di Shakespeare e io qualche ribobolo toscano. Il contrasto veniva così sempre riaperto, finché in terzo ginnasio i nostri compagni che stentavano a capire le ragioni e meno ancora capivano perché esso avvenisse tra due personaggi così simili tra loro e diversi dagli altri, non ebbero le scatole piene e non ci costrinsero alla soluzione che pareva a loro l'unica ovvia, la singolare attenzione. Essa ebbe luogo un pomeriggio, dopo la scuola, sul vicino ponte di San Marco, oggi scomparso insieme alla Viglia che scavalcava. Ci picchiammo per quel che potevano le nostre deboli forze, con gran gusto e di santa ragione. Forse lo psicanalista di prima direbbe che per dei ragazzi borghesi il picchiarsi è una delle rare occasioni per toccarsi fisicamente. Al centro del ponte, assistiti dai compagni tripudianti che tifavano non per l'uno o per l'altro, ma per entrambi quei titani dell'impotenza. Se Arnaldo era più grande e grosso di me, io avevo più forza nervosa, sicché pressappoco ci equivalevamo e la lotta si sarebbe protratta a lungo senza tema che qualcuno fosse costretto a buttarsi in acqua come Rodomonte a Parigi, se gli organizzatori dello spettacolo paghi del divertimento non l'avessero interrotto spingendoci a darci la mano. In effetti, dopo la battaglia, i nostri rapporti migliorarono. In quarta Ceccherini andò in un altro ginnasio, lo rividi ancora qualche volta, l'ultimo nel 39, nella ridotta del loggione dalla Scala che frequentavo spesso e in cui Guido Bersellini, figlio del direttore del Sole e poi suo successore, mi teneva con la sua aria un po' anglosassone lezioni di antifascismo liberale e liberista. Arnaldo aveva perso la pinguedine infantile, era diventato un bel ragazzo alto e asciutto. Non era più antisemita, anzi era un deciso antifascista. Ci abbracciamo. Dopo la guerra seppi che era morto, partigiano. Addio caro amico, riposa in pace finché le tombe non si scoperchieranno e noi torneremo sul ponte di San Marco a picchiarci per l'eternità. Forse solo per ritrovarti che sono sceso nel pozzo del passato. Ceccherini, oltre che ad alimentare la mia spesso eccessiva fiducia illuministica nella perfettibilità degli esseri umani e a far sì che non mi preoccupi troppo dell'antisemitismo dei tredicenni, servì a darmi una sia pur vaga ragione del mio essere ebreo. Essere antisemiti è facile, ma ebrei? Le comunità compatte legate alla tradizione e all'appartenenza naturale e irriflessa poteva essere in prima istanza un fatto ovvio. In una situazione di emancipazione e di atomismo sociale, il raro ricorso alla tradizione era uno sforzo imposto dall'esterno e soggettivamente incomprensibile. Per chiarire a se stesso bisognava storicizzarlo e con ciò stesso dissolverlo, da quando mia nonna era piovuta da Mantova a Milano un secolo fa in cerca di fortuna borghese. La fortuna le aveva riso, ma l'appartenenza comunitaria si era rifugiata in una pallida memoria di sinagoghe, scuole, mantovane che già
per mio padre non significava più nulla. Nell'ascendenza di mia nonna, a cui mi sentivo spiritualmente più affine, c'era almeno un eroe, e un eroe può accendere la fantasia. Può accendere la fantasia, scusate, perché ricordo di qualche scuola. Questo eroe era il rabbino di Israele Carmi, che è andato giovanissimo come deputato del Dipartimento del Crostolo al Sinedrio, rabbinico del 1807. Convocato da Napoleone a Parigi per spezzare le resistenze della nazione ebraica e sottoporla alle leggi dello Stato, del matrimonio e del servizio militare. Fu l'unico che votò contro anche dopo che il grand'uomo, seccato dalle lungaggini degli ebrei, si recò personalmente nella sala, misurandola su e giù a gran passi, per porre loro un ultimatum